Il quartiere Mite, mite, mite Tutto in tempo Tutto in tempo Tutto in tempo Ma bua è l'occhio Amore, tu non male? Si Guarda, grande? Guarda, lucco Dice, tu la suona la cosina e Questa niente Ah, qui il vecchio, lì il nuovo Si Bene T'agуз Idee Toc... Toc... ... Toc... Questa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.